già passare in attracca, insomma torna qui, guarda te, ti stai bene o no? Stai un male al collo d'accidente, ma non è che sono veggia con io reumatismi, no? A lei che sono stati sminita, guarda il ponte meglio, o guarda che le ho da bocca. Adesso mi danni che magari di chiamo un giro sbagliare a absurdi, la un fa troppo no, ma fino a telefonare l'architetto americano, meglio, ma dice, Lingo, qua che ti sbagliare, alle nette il ponte è troppo, alle taniche che un tempo si stresi. Invece io lo so bene, posso dire, quando che ho provato a incastrare le tra la cittadella e Piazza Goubert, questa manetta, e allora, pusa da una parte, stress dall'altra, poi la fai, quando è che andate a posto, io ho una gomma da sidetta al terreno. Ma sicuro. Ma ecco, io ho visto che salita qui è per andare a scema. Che con la macchina, a te si macchina in prima, pensa che l'ufficio tecnico del comune, l'ordine di cartel nuovo, io invito lei, a casa Fioca, obbligo di catene a morte. Sì. E lei che io pensavo in stani che è fisso. Insomma quasi, lei che pensava a parlare misura di inaugurazione, niente da fare, lei che sono lei che ancora chi penso, non è chi devo fare la quanti, perché per fare andare la gente al cima e devo ancora montare in ski lift. E adesso gli stani vogliamo fare la festa dell'ultimo di l'anno là in cima, no? Però mi sono invitato d'accordo e ieri la volevo fare il concerto, e là per la colazione, là per la merenda, là per l'aperitivo. Insomma, me ha digna fare che la zacche assuma ancora ante il dissesto. Per i nani al fumanetta ancora al cima al ponte, l'ultimo di l'anno, al fuma su dal ponte, le vedi, no? Oh sicuro. Signore, perché me, quando che dai finire l'ultimo di l'anno, non fa? Fai a Piazza della Libertà per brindisi. Adesso Piazza della Libertà li lo arrangiai bene, Io un gabacco l'albero abbiamo montato subito, la mi dava fin per tornare, esplodiva dentro vicino, l'albero c'è, Oh, sono andato a curso al magazzino per tutti gli anni passati, l'ho montato, perché adesso è un po' più bella. A me io dicevo, ma chi non porta l'albero che ho smontato? E non spiegare, chi non porta a Milano, all'Expo, sì, per abitare al posto l'albero della vita, e io mi so fare lei. Ma se poi gli fanno il spettacolo con tutti con luminare che erano insieme, gli fanno il spettacolo dell'orrore, ma fanno il piacere, ma a proposito, ma voi si andate all'Expo? Sì. Ma sono stato un po' ignorante, sono andato verso la fede, mi ero mica gente. Una giornata che io deciso da te, io pensavo andare a treno. Alle che, sono arrivato in giardino della stazione, chi era una coa, che la partiva su dal monumento del cavallo fino a fuori. Io dicevo, ma madame, ma sai poi che vita? Ma alle la coa per la biglietteria? Ma no, io sarei la coa clappare per il padiglione Italia. La parte qui. Oh, sicura. Quelli che arrivavi là, erano sempre sbugiati. Tu c'è ancora. Ma io senti, Enzuri ancora per andare il padiglione del Giappone. Che me? Ma io ho mica pazienza, mi sono vitalena, io ho spicciato. E io ero davanti a me, era in musì con sua moglie, e lui le disse a un certo punto, si è stufato, diceva, aveva pieno il caffè e saputo un po' più tardi, E poi, sono andati avanti, quando c'è stazione del tre, sua moglie non aveva niente, mi ha telefonato. Dice, ma caro, ma non ti andassi, che mi sta per il tre? E quello io dico, ma io sono andato alla Malpensa per il caffè, io per l'aereo, ma sono arrivato a occhio. Guarda un po'. E poi mi dico, ma all'estero io ho visti a fare, due italiani sono proprio in Europa. A stumale, a discuti su spomanzet e il salam del puttadeng e il formaggio a fossa perché ti fanno male. E poi dretta all'estero tu devi mangiare il baboni panateri, la rosta sul pudre. Non mi sono nera. Lì mica fare bella, era
soldi, chi sono tutti pieni il pozzo, tutti pieni il pozzo. E per fortuna che io ho trovato un socio stani che sta, ieri sì, ma quell'uomo che andava a girare noi a marchetti ci voce qui era in giro. L'era stata il frecci lì per terra, non si, e ti avevi venuto a pure schivi a fare un slalom a tu. Ora non vedi chi per parlare, perché no, sono macchine che parlano delle strade di bot. Oh, qui è più. E insomma, ma non ti invece a finire? E non dice, è andato a finire in bot. Non sapevi niente. Però io ti dico che qualcosa sbugge che gli soldi, sto pensando a fare un po' di lavoro, perché la crisi la smette la mola un po', la mola. E allora l'amministrazione, stani, alla usidena a mano, ai commercianti di Sondria, sotto Natale per fare i buoni affari, sì. Prima affari, io ho regalato il parcheggio gratuito, duri il parcheggio gratuito ante righi blu, duri. Da me sbotta due botte messe. I negozi sono serrati e la gente le campancette. Però se andavi nel parcheggio di a Parma davi 3 ore, perché in una te la impiegavi e fermano 30 soldi. E se stavi in su 4 ore. Guarda te. E poi, in altra modo, per lei qui clicca. E sì o no? E che la gente andava in giro a fare fotografie ai negozi, no? E i commercianti erano contenti di voi, ti vengono a fare la tua fotografia perché hanno bei negozi o su Natale, tanti, io una bulletin, io non c'avevo mica soldi, i commercianti sono andati a confusione perché dico, ma com'è là? Una volta a due preoccupati quando cantava troppo forte al macchina si fava la fotografia. Adesso ti preoccupati, se stai fermo in fondo la tua fotografia, in fondo dalla multa lì stesso, ma si cade fermo. E poi, però poi ho pensato a fare una bella manifestazione per portare mezza gente al centro. Sì, una manifestazione dove il mercatino di robi da mangiare, a Cittadella. A Cittadella! E poi io ho pensato, perché lì pensavo che arrivasse mezza gente fuori di Sondria, e allora io faccio il menù tutto roba di Sandrina, Sì, la pasta alla norma, gli arancini, i cannoli, ma sì, oppure mi capita che i grigi sono andati a guadagnare a Palermo, adesso un tantito sta parlando più. E il problema è che questi grigi sono andati a vedere anche a Genova, ne calavano giù ma col pesto o con la figassa al formaggio, ma dimmi un po'. Però dico che questi grigi stanno in una gran soddisfazione, Allora voglio fare un bel applauso insieme a voi perché questo presidente lì è che il vende di Rema e fa parlare bene di Sondria, antica Italia, pique tos di Sandré, ma insieme che l'hanno già mai a questa manifestazione? Street food, che ormai parlo di inglese, ma si calvo di street food. Ma è una vita che fa su street food, a bagagliere mangia pane e formaggio con che lavoro. Così il piedi in onda, ma guarda te. E poi me anche in la politica, ma aspetta, siamo fuori alla moda la politica fast food invece. Perché lei, se mi cade il fast food, mangi sgaggiato, tutto posto, da 3 euro sta parla più. E le medesime. In Italia, quando qui spita in testa per un partito, fa, poi dopo un po' il mola lei si arrangerà un po'. Guarda un po', pochi anni fa era fuori il partito del fare. 2 mesi e poi Giannino, non ne più parlare. Adesso arriva Montezemolo, che hanno fatto il partito dell'andare. Senti, lui è partita da Milot, che era presidente di Italo, arriva a Roma, che era presidente dell'Italia, la pianta lei e la politica non la fa più. E adesso la pensi bianca della Valle. Allora che della Valle ha 2 problemi. Sì, il primo è che quando che parla, non capisce a macchina da bere solo. E un secondo è che anse non vuole insieme, perché io non ti spora più di fare scarpi. Lo sa? Non è che si lamentavo quando qui era Berlusconi, che a volte, era bravo,
adesso hai visto, sta cassola, no? Alle lì, adesso è contento perché tu e Dudina io faccio i cagnini e uno non la pensa a serrare. Ma che? Mi sta lì per tre. E lei gli passa, una regala gli 80 euro. I stati per mese una la passetta, la bulletta per far pagare il cambio di lavoro. A seconda che te trovi qua, ti ha visto un lampadario, ti ha visto anche la televisione, ma e poi, non contenta, la dice, guarda, hai domani anche 500 euro ai giuvu su i discutati. Se basta che sia fatto su bastè, fino a quando che vanno in pensione a 75. Ma che bel fenomeno, un bel fenomeno. Almeno, e poi sempre che fatta a se tasto della spending review, risparmiare. E cosa ha messo una biglia, anche chi ha di soldi, l'hai visto no? A tutti i municipalizzai, una pimenta, una rimasta macchietta, lama. Guardate, lei io naturalmente al cabello no, ama, a una maniera a guadagnare. Sicuro, perché io penso che 12 anni fa a potenzire l'acqua. Quando zacchiamo faccio i bocci, io mi tandrete anche il tipo del gas, no? Adesso che le fa lì l'angelo, sai che io faccio? Io faccio a mangambiente, porto via l'armenta, e io naturalmente adesso che la fallisce anche l'ATM, io dico, ma pensiamo a noi, tanto porto mangiare l'armenta che arrivano anche 6 persone. Permetta. Sì. E boh, però viene da dire che anche la pubblica amministrazione, ormai vi è più merda funzione. No. Ormai lei se vuole invece lavorare, vi è i concorsi interni, la mobilità io già là. E non so fa spiegare, la territa al mio amico lavora in quel posti. E una macchina che io faccio il concorso per imposta di responsabilità, no? E lei io faccio la commissione e sono presentati 3 candidati. Quando arrivano 33, e il presidente della commissione gli dice, che guarda non si, la prova è difficile, però tu pensa bene a sì, perché si possa. Allora, e il chi te fino adesso, hai capito? Parte fa, io 3, 5, 7, 9, allora guarda, ma sai che fa? Non si, alla salutà di numeri. E dice, e a me fa sempre te. A dare la posta sulla parte sinistra della strada e da là mi mandi poi i numeri dispari. Allora lei dice, alla sua aperta, avanti in ater, purivo sgotto, anche lei dice, allora, la prova è, che te fino adesso, e lì pensa un po' sì, ma poi pensa. 2, 4, 6, tu la ferma, ma dico, ma io che numeri, e io faccio il pustega, a dare la posta sulla parte dritta della strada e lei ha macchine per pari. Quando arriva a terza andretta, il presidente diceva, non dica subito se che fare perché. No, a me fa il centralinista, sta lì a guardare se arriva da gente. Allora la prova è, detto in te fino adesso, e tu l'hai messa. 1, 2, 3, 4, 5, e il presidente si ferma e guarda gli altri della commissione e dice, insomma, forse lui lo trova, che vada un po' avanti se set fa donere. Adesso la più attiva perché come si chiama la divota commedia che padre Pietro cosa dice? Istale sono 90 anni che fuma la divota commedia. Quest'anno sono un po' preoccupato perché io pensavo che è il presepe, se è il presepe, no, non ho visto mai che da chi cucani in disuttate lì, no, perché noi non la nostra tradizione, la nostra cultura, noi un piasperei, ma siamo anche convinti che in Italia e all'Isonia, quando arriva Natale, chi ha una macchina va bene, mi sei convinto anche voi o no? Niente cose da. Adesso alla sua spesa no, la predica, sì, che se avete sentito la predica, gli andavi accesa era più bella, e la costava niente. Allora, adesso presento la mia famiglia e pensi più alla commedia. Grazie.